Aspetta, sto facendo i video Primula Aspettata Ti sta rilassando Primula, sta alla spa Siamo riusciti a bloccarla Cos'è? Cos'è? Come è bella questa corda? Com'è bella questa corda Ma che fai? Che c'è? Il povero, dì Primula Ciao, bella Non hai più stelle Vuoi sempre mangiare tu Vuoi sempre mangiare tu Narciso se ne va a fiero con la sua corda Bella Il suo torfeo Puoi cadere il telefono Multa Ah , ah Ma Sì Grazie a tutti.